E' possibile sbiancare i denti senza ricorrere al trattamento professionale praticato dai dentisti? Ovviamente la natura ci viene in aiuto. Vediamo alcuni elementi naturali che aiutano la pulizia dei denti e li rendono più sani. Risciacquare con limone. Risciacquare una volta al giorno la bocca con del succo di limone oppure passare direttamente limone sui denti è un rimedio molto efficace soprattutto per i fumatori. Bicarbonato di sodio. Questa sostanza dai mele utilizzi indispensabili in tutte le case ci aiuta anche a risolvere questo problema. Basta diluirla in poca acqua per ottenere una pasta da spalmare sui denti una volta al giorno e lasciarla agire qualche minuto prima di risciacquare accuratamente. Aceto di mele. E' un ottimo disinfettante ed un valido prodotto per la pulizia naturale. La proprietà antibatterica dell'aceto è ciò che lo rende utile per pulire la bocca e sbiancare i denti. L'acido acetico, che è il principale ingrediente attivo dell'aceto di mele, uccide efficacemente i batteri. Fragole. E' il sistema che si dice usino le star del cinema. Creiamo una miscela frullando le fragole e aggiungendovi un cucchiaio di bicarbonato di sodio. Usiamo questo composto come un normale dentifricio circa una volta alla settimana, spansolando per bene con lo spazzolino. L'acido malico, presente nelle fragole, dovrebbe rimuovere le discromie presenti sui denti, mentre il bicarbonato eliminerà le macchie. Questi sono alcuni metodi naturali che, associati ad un corretto lavaggio quotidiano, possono sbiancare i denti. Iscriviti al nostro canale per non perderti i nostri prossimi video!